Buongiorno Quanta figliola e quanta giovane ti mettono E il fotografo? Il giusto è strano, mi pare che fai rubato No, infatti, io sono proprio bello Eh, bambini Allora, ma le figliate per io Le figlie sono tante cose I rugi, i pugli, i tre E allora che succederà se io non mangio Sono ancora incinta Eh Non mangio Se ti fa e mangio Allora, adesso, un po' sarebbe che la mangio di Brasi Dai, dai Il giusto Il giusto